La pioggia nel peneto è sicuramente la poesia più bella e famosa di Gabriele D'Annunzio. È contenuta nell'alcione, ovvero uno dei libri delle laudi del cielo, del mare, della terra e degli eroi. Quest'opera sarebbe dovuta essere di sette parti, ognuna dedicata alle stelle maggiori delle Pleiadi. L'opera però è rimasta incompiuta perché ne ha pubblicato soltanto cinque. Maia e Lettra, l'alcione, poi Merope e Asterope. Ma l'alcione è sicuramente il suo capolavoro. Contiene la pioggia nel peneto e anche la sera fiesolana. Vediamo brevemente di cosa parla la poesia. Qui avete tutte le figure retoriche sottolineate con colori diversi, più una serie di punti fondamentali che vediamo meglio dopo nell'analisi. In queste altre slide invece vi lascio la parafrasi completa di tutta la poesia, verso per verso. Qui trovate la prima strofa, la seconda, la terza e la quarta. Non la facciamo oralmente, altrimenti il video verrebbe veramente troppo lungo. È estate e il poeta si trova in un peneto della Versilia, in Toscana. Sta facendo una passeggiata in compagnia della donna amata, che in questa poesia si chiama Ermione, e che rappresenta Eleonora Duse. Infatti in quel periodo il poeta si trova proprio in Toscana, in compagnia di questa famosa attrice. Il nome Ermione è preso dalla mitologia greca ed era la bellissima figlia del re Menelao e di Elena di Troia. All'improvviso però arriva un temporale e il poeta invita l'amata a tacere e ad ascoltare i suoni della natura. La poesia infatti inizia proprio con questi due imperativi, taci e ascolta. Infatti la pioggia cadendo sbatte sui rami e su diversi tipi di piante, dalle tamerici, pini, mirti, le ginestre, i ginepri, e ognuna di queste piante produce dei suoni diversi. Quindi il tutto appare come una sorta di sinfonia, in cui la pioggia con le sue innumerevoli dita suona tutti questi strumenti diversi. E molto importante è notare come, mano a mano che la poesia avanza, i due si fondano sempre di più con la natura, fino a diventare un tutt'uno con essa. E questo è proprio il tema del panismo e delle metamorfosi che vediamo meglio dopo. La poesia si compone di quattro strofe, una, due, tre e quattro. Ognuna di queste strofe è composta da 32 versi per un totale di 128. Inoltre, come potete vedere, ognuna di queste strofe termina con la parola ermione. I versi sono brevi e liberi e hanno diversa lunghezza. Infatti troviamo versi soltanto di tre sillabe, come lontane, divini, silvani, altri versi di sei, di nove e di undici sillabe. Quindi si alternano senari, novenari ed endegasillabi. Anche le rime sono libere. Infatti abbiamo rime sparse, baciate e identiche. Rime baciate le vediamo qui. Ad esempio, irti, mirti, oppure accolti, folti. Rime sparse, ignude, poi qui schiude, oppure sparse, arse. Infine, rime identiche, come qui, odo, odo. Quindi, ricapitolando, la metrica è libera, non c'è uno schema fisso che si ripete. Invece è molto, molto importante notare come i versi sono ricchi di musicalità. Infatti, il suono delle parole è centrale in D'Annunzio. Ricordate quello che diceva il poeta. Il verso è tutto. Proprio a sottolineare la grande importanza data alla parola, alla sua musicalità. Una delle protagoniste della poesia è sicuramente la pioggia, che cadendo, appunto, come abbiamo visto, crea una sinfonia di suoni diversi, a cui si possono aggiungere anche altri suoni della natura, come la cicala e la rana. E, infine, sempre attraverso il suono delle parole, possiamo sentire quasi anche l'intensificarsi della pioggia. Nella prima strofa abbiamo la parola gocciole, quindi una pioggia molto più dolce. Poi, nella seconda, crepitio, quindi questa pioggia che si fa sempre più fitta. Fino, nella terza, crociare, con questa pioggia che diventa quindi sempre più abbondante. Altro tema molto importante della poesia è il cosiddetto panismo, che deriva dal dio greco pan, un dio della natura. E la parola panismo indica proprio questa fusione tra uomo e natura, un sentirsi un tutt'uno con essa. E lo vediamo soprattutto in questa espressione, piove sui nostri volti silvani. Silvani, dal latino selva, cioè il bosco. E quindi volti silvani sta a indicare proprio come i volti dei due protagonisti stanno diventando parte del bosco, parte della natura. Questa fusione tra uomo e natura, nella prima strofa, qui è solo accennata. Ma, come abbiamo già detto, mano a mano che la poesia avanza, questa trasformazione in elementi della natura diventa sempre più evidente. Per esempio, nella seconda strofa si dice Siamo immersi nello spirito silvestre, quindi nello spirito del bosco della natura. Oppure, il tuo volto è come una foglia. Le sue chiome, quindi i suoi capelli, profumano come chiare ginestre. Nell'ultima strofa questa metamorfosi è completa. Qui Ermione sembra quasi essere diventata una pianta, che esce dalla sua scorza, cioè dalla sua corteccia. Ma anche il cuore è diventato quasi una pesca. Le palpebre degli occhi come erba in una pozzanghera. I denti come mandorle acerbe. Quindi, altro tema è quello delle metamorfosi. Cioè, proprio questa trasformazione in elementi della natura. Questo tema ricorre anche nella mitologia greca e latina. Infatti, Ovidio, nel suo libro Le metamorfosi, ci parla proprio di questa storia di Apollo e Daphne. Daphne era questa bellissima ninfa. Quando il dio Apollo la vide, se ne innamorò e voleva farla sua. Ma Daphne non ricambiava. Mentre scappava, Daphne invocò l'aiuto del padre, un dio dei fiumi, che, pur di non farla cadere in mano di Apollo, la trasformò in una pianta di alloro. Ultimo tema è l'amore che riguarda Hermione, quindi Eleonora Duse, con il poeta d'Annunzio. E lo vediamo nell'espressione La favola bella, che ieri ti illuse, che oggi mi illude. Infine, vediamo le figure retoriche, che sono tantissime. Iniziamo dalle allitterazioni. Le allitterazioni sono delle ripetizioni di lettere nello stesso verso. Per esempio, qui, salmastre ed arse, si ripete la S. Oppure qui, ciel cinerino, si ripete la C. Noi siamo nello spirito silvestre, quindi si ripetono la N e la S. Molto importanti nella poesia sono le onomatopee, cioè proprio i suoni della parola, che richiamano l'oggetto di riferimento. In questo caso, oggetti della natura e della pioggia. L'abbiamo già visto qui. Goccele, crepitio e crociare, che richiama proprio l'intensificarsi della pioggia. Abbiamo poi tantissimi i jambamand, ovvero quando il verso continua in quello successivo. Per esempio, sulle foglie, continua qui del bosco. Non odo, parole, che dici, continua qui, umane. I jambamand qui sono moltissimi, quindi almeno all'inizio ve li ho segnati con queste barrette viola. Abbiamo poi l'anafora e l'epifora, che sono la ripetizione di alcune parole. La differenza è che l'anafora, la parola si ripete all'inizio del verso, nell'epifora alla fine. Per esempio, piove, piove, piove è un'anafora, vedete che si ripete all'inizio. Invece ermione, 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 ermione sono epifore, alla fine del verso. Abbiamo poi diverse similitudini. Quando c'è la parola come, per esempio il volto come una foglia, le chiome come chiare ginestre, il cuor come pesca, i denti come mandorle e così via. Infine vi segnalo un po' di metafore, come il pianto australe, che vedete qui nella seconda strofa. La metafora riguarda la pioggia e prende proprio il nome dall'ostro o austro, che è un vento che soffia da sud. Quindi la pioggia appare come un pianto, con queste lacrime e queste gocce che cadono. Le altre due metafore invece sono la figlia dell'aria e la figlia del limo, che ritroviamo qui nella terza strofa. La figlia dell'aria sarebbe la cicala, la figlia del limo invece la rana. Infine vi faccio notare come la poesia non solo è ricca di suoni, ma anche di colori, come il verde della vegetazione, il cinerino, l'argente a pioggia, le ciglia nere. E ci sono anche diversi elementi naturali, come piante, le tamerici, i pini, i mirti, le ginestre, i ginepri. Alcuni animali come la cicala e la rana, e infine anche la voce del mare, che può essere considerata anche una sorta di personificazione. Ultimissime due cose, vediamo che gli ultimi versi della quarta strofa sono una ripetizione degli ultimi versi della prima strofa. E notate anche le prime parole di ogni strofa. Taci, odi, ascolta, piove. Sono una sintesi perfetta di quello che sta avvenendo nella poesia.